E mezzanotte, prima dell'alba, vi troverò tutti. E vi condurrò in una cella oscura, dove languirete per un tempo senza fine, mentre brame insaziabili vi azzanneranno le viscere e vi faranno inaridire il cuore. Quel mostruoso senso di colpa che vi accompagna dalla nascita vi incenerirà e finalmente sarete tra di noi. Il sangue caldo e vivo traccerà disegni grotteschi su lapidi decrepite. Orde di demoni brulicheranno fra le sepolture putrescenti. Dita spettrali rivolgeranno cenni di richiamo ai testi antichi dei primi serafini. Frammenti eterei di melodie mai scritte si innalzeranno in un crescendo celestiale. Stelle remote danzeranno ebbre al suono di un accompagnamento infernale. Inquietanti dissonanze fugheranno tra le incudini celate del vostro cervello. Ombre grigie di spiriti straziati sfileranno in un silente corteo. Lingue ardenti di fiamma imprimeranno il marchio sulle vostre anime. Vivete le vostre vite incoscienti, come se foste immortali, ma siete soltanto delle minuscole macchie di fanghiglia. Per questo le vostre carni sono il ricettacolo dell'oscurità. Per questo avete paura della conoscenza e della verità e del giudizio. Se il pensiero della morte vi perseguitasse in ogni istante e in ogni azione, forse capireste il senso e sareste illuminati, ma voi vivete affossando la vostra coscienza nell'oblio della materia, celebrando l'ignoto in un sol giorno. E in questo giorno di luce io verrò a prendervi tutti.